Alessandro Quasimodo legge Alessandro Millefanti tra le stelle e l'infinito le persone oramai sono inutili qui si vive di cose futili amori portatili persone scorbutiche anche i fiori non hanno più petali sentimenti volatili noi sempre più fragili inutili almeno tu adesso sei lassù tra le stelle e l'infinito forse sì stai meglio tu che ci guardi a testa in giù lo so è il destino dei migliori voi avrete sempre un bel mazzo di fiori tanto lo sai che sono sempre lo stesso che non sono cambiato con i miei dubbi la solita routine i sogni che restano tali l'America i miei errori posturali a chiedermi che cosa ci faccio qui se poi alla fine è sempre lunedì se chi va bene è sempre quello lì almeno tu adesso sei lassù tra le stelle e l'infinito forse sì stai meglio tu che ci guardi a testa in giù lo so è il destino dei migliori voi avrete sempre un bel mazzo di fiori voi sarete sempre nei nostri cuori forse forse sognare costa meno che amare perlomeno non fa soffrire come quando sei partito grazie mille Grazie.